Sì, stiamo adottando, incompagnati, su pass, ma si è torno. Volete salutare? Oh, ma metti assalto in spiaggia. Ma si metti assalto in spiaggia. Massi, metti assalto in spiaggia. Oh, ma non è. Massi, metti assalto in spiaggia. No, non è lì. Vabbè, vai. Ma perché mi avete spulso? No, no, no. Ti prego, Massi. Dai, non ando, va bene. Ma sì, va bene, va bene. Faccio manchiare con te. Massi, invitami, dai. Prego, mi invitate anche a me, dai. Che senza di me non sapete registrare. Senza di me non potete registrare. Su questa cosa. Regà, invitate, mi invitate. Vabbè, non ci avete i miei compagni passaggi. Vai, regà, invitate. Papà, voglio registrare, io, dai. Non registrarà. Allora, tu a connessione, quindi. Allora, raga, questo team. E io metto il titolo così. Gioco con Massi. Giù, passi il torno. Nella, che hai un video della leva. Questa è la viena e la leva. Eh, va bene. Questa è la viena e la neva. Eh, va bene. Raga, vero che spettatori, ma... Poi non vedranno i video le persone. Allora, raga, lasciate un bel mi piace. Iscrivetevi al canale e condivite il video con tutti i vostri amici. e cliccate la campanellina per non perdere nessun nuovo video di trove Minecraft, Starlink, Ram Royale, Bravalla e... Recru. E, naturalmente, Fortnite. E, naturalmente, Fortnite. Fortinet, hai una cittella. Raga. Non mi riesco a muovere. Non mi muovere. Immaginati io! Immaginati io! E io, racchierò! E io, racchierò! E io, racchierò! E io, racchierò! Raga, questo non è... Raga, ma sta che partita chiarata! Raga, questo non è... Raga, ma sta che partita chiarata! Ma vera mi fa accanto male! Raga, mi fa accanto male! Roca, se vuoi starvi un buon drankidetto rispetto! No, venga, naturalmente, ho scolto! Trambio! Raga, ricordo svegliamo che il busso ci parla! Raga uno, sei. Cosa lo! Captain Harriva io, Regได, però si riporta! Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Ah, ho capito, si sta preparando. Si sta preparando per l'evento. È l'unica cosa che si potrebbe dire. Si sta preparando per l'evento? Ma... Allora, mi raccomando, iscrivetevi al canale. Se vi iscriverete al canale, se avrete dei veli pro. No, se avrete dei veli, ma se avrete dei veli... Oh no! Ok, non male, un'amore, un'amore, un'amore. Oh, che sono la mia città! Fai che sia tirata, così registra, non faccio tanti scritti. Fai anche se mi bannano! Fai che sia tirata, così... Ok, se ne è frotta, anche un mio amico ce l'ha! ti vuoi al rifugio? ti vuoi al rifugio? ti vuoi al rifugio? ti vuoi al rifugio? non ci rifugio? basta ti vuoi al rifugio? sei un'aco vuoi? ma sei un'aco? sei un'aco? Buongiorno, buongiorno. oh raga io sto premendo il tasto per santai non mi salta ah guarda che ho visto massimo scusate raga non doveva succedere quella partita della nocherata ma disconnessa scusate tagliate provo a tagliare più che posso perché non voglio far vedere queste partite non voglio far vedere queste partite che rate ora uno dove raga ti voglio farlo io raga provate massi massi dammelo muoiti massi massi dammi il non ti porto più sul canale vabbè ma ti portavo comunque sul canale guarda guarda ti stai arrabbiando per un gioco massi dai sono messo un gioco eh vedi come faccio? mi dai qualche cosa? io non sai sai ma cavolo vabbè dì me ne dai un altro mi ha mi da qualche cosa? mi ha raga se siete youtuber e un vostro amico non vi dà l'armi l'arma che avete ucciso voi con catela fate questa cosa ok bravo raga questo crede che sono un hacker ok non ci ha credito ah però ho detto questo crede che sono un hacker mi ha perdonato poi se dico guarda questo questo ha capito che sono bravo ha capito dai ha capito che sono un hacker dai per essere uno youtuber hacker ci vuole è vera fortuna che i tuoi iscritti non siano intelligenti via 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 anche se lo che i tuoi iscritti non siano intelligenti raga tengo di spluffete scrivete nei commenti voi come li chiamate? gente da me oppure venite raga come li chiamate voi? raga ma c'è gente da me venite oh ma non sta calma si non sta calma è solo un drogo è facile che sta facendo ma secondo voi veramente io mi arrabbio perché c'è gente e voi non venite no lo so questo è questo raga io non mi chiamate raga ma finita voi non venite ormai era messo dobbiamo andare a cercare di bucciare anche io ma te non ti ascolto mai guarda giù passa dov'è guarda giù passa dov'è ma prendetemi la scheda piuttosto di ballare prendi la scheda l'altra roba zorro fa tieni granata ombra e prendimela granata ombra e granata ombra scappa con la granata ombra granata ombra zorro raga io posso rianimare salta ma te granata ombra granata ombra zorro ma tu parli animato mi sa che è un uomo ma ormai ha fatto zorro dove capito ma ma perché non riesco a di animare minchia che è di animare e uno gioca dalla uno gioca dalla u2 bruuu zorro dietro zorro dietro di che c'è gente usa la granata ombra granata ombra granata granata gombra bruu granata ombra zorro granata ombra raga aiutatelo zorro zorro allontanati raga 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 andate raga andatemi a prendere la scheda da 55 54 52 no taglio no taglio raga andatemi a prendere la scheda no no gente raga ormai a prendere la scheda raga ombra raga ci vogliamo andare a fare i creativi Gli è zonro rosa. Gli è proprio la skin di giù, passa così. Gli è zonro rosa. Gli è zonro rosa. Gli è zonro rosa. Gli è zonro rosa. Super rispondito. Bすi. Images. Bすi spalle. Noi siamo la game della palla. Squadra 1! Oh! Squadra 1! Oh! Oh ma si cambia squadra eh! Anche tu giù ma scambiate! 2! L'ho già detto io squadra 1 mi dispiace! Ma io non sono il vidro e mi cambia squadra! Anche io ho già detto 2! Però allora Zorro! Zorro le tene insieme! Zorro se mi senti balla! Ok! Zorro se mi senti salta! Se mi senti salta! Se mi senti salta bro! Non c'è un risultato di zio! Bro se mi senti balla! Se mi senti balla ce l'hai? Bra bra bra! Ok mi sente! Perfetto! Rega ce l'ho già messa io! L'ho già messa io! Vamos! Entra! Allora se l'hai... Ah sì è questa che lo volevo mettere io! C'è a terra rega! No ma Massimo! No! Di far entrare tutti! La vado al finale! La gang della neva! Sì rega! Venga! Io sono la gang della neva! Ma non c'è la gang della neva! oh merda no oddio che voglio ballare zoro è sotto ti impari a toccarmi a zorro bro cecchino lì oh bro raga uno mi sta osservando bro scrivi nei commenti scrivi scrivi chi sei che mi dai immediatamente i commenti a me quindi basta chiede un commento scrivi un commento chi sei e dimmi chi sei bro raga uno sta guardando lo stavo là si prova la messa cattivo ma si tu sei nabbo è un'informazione in generale eh mamma che cosa ma che è questo io sono la gang della palla niente la neva mi piace il gnocchi mi piace quella cosa che bravo vai bro zorro ce la puoi fare l'ho sciolto l'ho sciolto l'ho sciolto l'ho sciolto da me bravo vengo te lo indico te lo indico bravo vai riana è un'informazione in generale non è un'informazione in generale che mori a terra di te due dai rega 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 musica musica ahahaha bravo Gigi Bros c'ho un live ma Bro scrivi chi sei per favore tu che sei live scrivi chi sei 2 persone in live raga 2 persone e non è che siamo di troppo erano 2000 immaginati ma mi impegno no no non mi sto impegnando fai zorro zorro ci godo no raga siamo in zero ragazzi siamo tornati in zero uno ragazzi mi fate uno due mi impazzisco sto contando uno due muori oh mio dio mi hanno sciolto ragazzi io sono venti siamo la gang della neva dai dai guarda ci vogliamo ma dai cosa? niente E' un po' più bucchi, bucchi, bucchi. Bro, eh, sai che cosi? Bro, bro, vai killalo, vai killalo! Bro, resta! Bro, resta! Bro, non te ne fregare! Resto, resto, resto. Ma ti stavano andando a pushare attento, senti. No, bro, ce la faccivi! Dietro! Ce la puoi fare, ce la puoi fare, ce la puoi fare! Ce la puoi fare! Quante persone ci sono, bella? Una. Bene. Da te, a primo te ne ho due. C'era una a tolto. Infatti, giunta a te, giunta a te, era qua. Erano, eh, mia zanetta. Ah! Prima c'era un agnello. Guarda, è la guarda. Scegli, piccolo. Guarda, abbiamo l'ossaggio massisapro. Questa è la gang della neva. che dire ci ho provato figurati la gang della neva mi piasserò più il cibo per troppo però dai che sono non riuscite a cadere caro massimo massimo e poi dici che cosa ma l'abbiamo a terminare dalle pentinelle c'è una cifre una madonna troppo forte tanto in pentinelle non farà il chillano si si è come se proprio non c'è di cui posso proprio perciò si dove ti dava qui proprio esatto quelle che stanno facendo vai speratemi speratemi no cambio cambio no vai c'è vai c'è lo puoi fare col pompazza pompazza stanno in zero raga stanno in zero live come live ci cado la gang della neva ci coda la gang della neva dai non mi ha dato il modo di fare non mi ha dato il modo di fare mi ha dato il modo di fare No, tu ti stai facendo pillare dalle sentinelle. Sì, proprio, ho visto quanto eri protetto. Scusa, mamma. La gang della neve è più forte. Sì, ma le sentinelle uccide. Sentinelle uccide che mi fanno. Sì, però parate, per me che mi dai dentro. Grande. Oh no. Vai, torno, seguite. però fai mi uccidere dalle sentinelli bucciate aien e mia vincida questa è la gang della neva dei navi Sì, non è vero. non è che ti vedo anch'io ti vedo eh vabbè però te l'ho fatta ma tu ti vede a me la tua città venito no ma l'ho fatta apposta almeno non vi ha dato la kill proprio non ti dà la kill e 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 dà la kill e dà la kill e vabbè tra il peccino proprio i manigliani non ti dà la kill e non ti dà la kill ma che non ci dà? no tu cosa vuoi fare? ma siiii arriva e ma si non arriva aspetta aspetta voglio ballarli tu cosa dici ma si mamma ci sta ballando rara ma si balla bravo scusi guarda come già basta è esatto il gogo ma si stiamo insieme resta qua ma si ma si mi prendo pure il cappone volevi salire zoro qui sono esatto ne abbiamo un cosino ma ti prego mi prendo mi prendo ve lo scappa qua c'è zoro ve lo seguimi ma si ma perchè quando io vado c'è ti prendo sai che ti vede perchè sto mannando ah e allora buon appetito solo a suo nanzus non lo mette male di dai uciditi zoro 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 è qua sopra ce lo puoi fare? questa è la missione inzzorrito vuoi combattere Nabbo ciao Nabbo non ti lascio passare non ti lascio passare agito no dura no le ho stimato spiagni disegna il palco la gente la gente la gente è pro chiama la gente è pro che non sono pro la gente è pro la gente non è la gente non è è la madre e le loro mie piccole schnabbi È un po' di farlo! Ma non è un party! Come on, è lì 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 il vino! È lì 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 lì! È lì lì, è lì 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 lì! Ok. Mi piace. Ho ucciso Giorno. Giorno. L'ho ucciso. Da che biglino. Ma cosa fai fighetto? Mori male. Belle due vi uno, belle, belle, belle due vi uno, nabbi, nabbi, fate schifi, fate schifi, è che il mio italiano è molto bello come voi. L'italiano è forse anche migliore di voi, e vai. E ballo, ballo. Ora parlo d'io, a cazzo non sono d'io, eh. Questa è la gang della neva. Che siamo noi? Questa sai cos'è la gang del cane? Comunque è nabbo, perché non vanno a eliminare. Tu non c'è. Ma sì, sì, c'è un pari, non c'è vero. Ora uccideremo. Grazie a l'attimo. E' davvero contribuito in campo. Dai, qui io sto volendo morirci. Dai, belle due vi uno. Raga, belle due vi uno, belle. E' quindi... E' quindi... E' quindi che cazzo non è. Io vengo di patto, ma sì, così. Come tocca giù, passa il tesoro. Andiamo all'attacco. Ma non c'è la tesoro. O che stanno? Oh, bro, seguimi. Bro, seguimi. Oh, oh, Zorro. Zorro, vieni da me. Zorro, vieni da me. Buttati qua. Zorro, buttati da me. Zorro, buttati da me. Zorro, buttati da me. Zorro, buttati da me. Prisciutto, aiutami. Zorro, vieni da me. Eh, Zorro, è arrivato. Zorro, vieni. Zorro, guarda. Aiutami. Ok. Dove sei? Non mi dà. Zorro, io sono un H. Sono come te. Zorro, vieni. Io sono un H. Oh, da sopra. Zorro, vieni da. Oh, da sopra. D'oro. Vieni da. Vieni qua Zorro! Zorro vieni da me! Bro ma tanto tu non sai la strada, che è la cosa della niva! Come cavolo ha fatto tutto qua? Come cavolo ha fatto? No, non ha fatto! Ancora scopate il passaggio segreto della base della roba della niva! Questo è il passaggio segreto della base della roba della niva! Cropioni! Ridatecelo! Mascaldoni! Stiamo venendo? Stiamo venendo? Stiamo venendo! Stiamo venendo! Stiamo venendo! Qu'è una bata? guarda che ti faccio questa è una grande bella non mi uccidere non mi fanno alchillare non mi fanno alchillare Masi guarda dietro ti volevo dare mille feedback se non mi fanno alchillare se non mi fanno alchillare quindi Zorro camperiamo ne ho non mi fanno alchillare non mi fanno alchillare Grazie a tutti. Grazie a tutti. Il piano! Il piano! Capite il loro piano! Il piano di Stinabbi! Ti volevo dare mille feedback, se no mi fanno chillavi, scusa. Ti volevo... ti regalavo qualcosa. Ma dove cavolo chiedete di scappare? Perché sono pro, non andiamoci a rifugiare magari per la lega. Oh, ci sono un romano di rifugio! Stinabbi! Meno male che ho un po' di rifugio! Io speravo ancora tanto. Bro, torna nel rifugio della gang della neva. Metti tutte scale. Bro, metti tutte scale. Bro, tutte scale. Tutte scale, non c'è da un sclopo e nulla. Pezza scale, pezza scale. Allora, assaltiamo lì, assaltiamo lì dall'altro. Io so se non lo faccio. Ve lo mettete in un punto come il mio. Poi, vai, tu continuai, continuavo tu. Sapete che non riesco a abitare un finito? No! Quanto sei white, guarda, non mi ha detto. Quanto ci godo. Bro, balla, babbo, babbo. Eh, scusa, non c'è una ricca, guardi. Babbo, ce l'hai questo? Bro, allora, capite il vero piano? Ci vogliono assaltare perché poi avremo poca vita, capito, zorro? Quindi dovremo trovare un metodo. Dobbiamo allora fare il rifugio dalle centinelle. Ma non potete sempre niente. Ma no! Però hai capito? Allora hai capito dove ci facciamo il rifugio dalle centinelle? Vabbè, posso fare le centinelle. Vai, va bravo alle centinelle. Procurre le centinelle. Ma no, ma che cosa vuoi essere? Bro, io conosco un posto per campionare benissimo. Se vuoi che si vedono i nomi. Campioniamo qua, campioniamo qua. Perfetto. Sì, bravo, non dovete mettere. Sì, bravo, noi veniamo a freddare. Che c'è proprio? Sì, tanto noi abbiamo i nostri metodi. Bro, guarda la pericura. Sì, sì, ma che l'amore. Sì, sì, ma che l'amore. Sì, sì, ma che l'amore. Allora, se ci sciolgono... Perfetto. I nostri metodi hanno funzionato. Metodi dei pro. No, non è un life. Bro. Oh, zorro, si si, vai. Veni a rifugio. Scappo, scappo. No, no, raga. No, no, no. Ok. Non si fa l'aggillo. Ho il tempo di scappare. Ma sì, sto qua. Vabbè. Ma dai, ma cosa? Ma sei... Ma sei proprio il nab. No, tu sei il nab. No, tu sei. Nuca, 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 nuca. No, no, no. Eh, c'è qualcosa. No, veni a uccidere. No, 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 no. Buongiorno, ma vado a uscire. Ma vai, vado a uscire. Bro, nasconditi tu. Non lasci pensare. Bro, ora resta, ora resta, ora resta. T'ai non poca vita. Ora resta. Vieni qua a restare, vieni qua, bro mettiti qua, tanto, siete i trappati, siete i navi, bro, basta ma, bro, seguimi, camperemo qua, camperemo qua, seguimi, bro, seguimi, camperemo qua, facciamoci una base qua, bro, seguimi. Allora, bro, fai quello che ti va in questa base, però parla di questo materiale. Guarda io che faccio, bro, vieni qua, vieni qua, vieni qua, tanto, vieni qua, vieni qua, tanto, vieni qua, vieni qua, vieni qua, sto solo in qua. Bro, questa struttura deve mantenersi all'infinito. Bro, devi fare scale dappertutto, devi fare tantissima roba per tenere su questa base. Guarda cosa hanno fatto. Bru, fai la tua tua grande. Guarda cosa hanno fatto. vado a pusciare tanto qualcosa ci abbiamo messo qualche minuto però ci abbiamo messo un minuto vero però vai se questi minuti fessi tanto e che ne sono più di una fila come che ce n'è una più però tu continui tu aggiusta penso gli ammassi tanto più roba fanno più ci aiutano il rifugio però fanno anche la ma io giù basta però vai ad aggiustare le difese continui a difendere io attacco facciamo tu attacchi io difendo bro non fai la fila bro mi vado ad aggiustare vado ad aggiustare tutti io se ne avete un picco in pazientale è tutto bene ora se ne vediamo se ne ci aiuti facendo così Zorro, Zorro è possibile che ce la distruggano, che loro non sanno che tutte quelle cose che sono in un'altra. O pro, allora la nostra base è indistruttibile, è tutta per... tanto quella base mi ha messo un secondo. Ma che mi impegno, Massi? O pro... Tutti e due, i nabbi, tutti e due. Tutti e due, i nabbi, tutti e due. Tutti e due, i nabbi. Sì, i nabbi, hai portato l'altro insieme. E anche i nabbi. Quindi siete nabbi? Aspetta, oh, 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 Rupa, vuoi sapere il detto? Chi lo dice lo è. Chi lo dice lo è. Tanto la nostra base, sapete, io tengo un po' di passaggi segreti sempre nelle mie basi. Ehi, sì, sì, la parte è la mia. Zoro... Giupas! Giupas! Oh, Zoro! Zoro ci sono cascati! Zoro ci sono cascati! Zoro ci sono cascati! Zoro ci sono cascati! Zoro ci sono cascati nella trappola! Zoro seguimi! Ci sono cascati nella bella trappolona Seguimi Zorro Segui Zorro mio amico Zorro seguimi Non è fortifica eh Ora è rossa Sì guarda Aspetta ma Sto manco piediti Però è stato un bacco Non c'è più tempo di risalire Ma poi vai a risalire Sto manco Sto manco Sto manco Sì guarda Continuiamo a certificare Questa Ha semplicemente Non lo so Dobbiamo certificare Non lo basso Non lo so Ma lo so Non lo so Ma tenetevi pure quella Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Almeno questa base è funzionante, sì perfetto, questa è funzionante. E chi ce n'è? Tanto io ne posso fare base all'infinito, basta che mi catturate. Sì ma la vostra non è funzionante. Tipo se te l'ho solamente a camperare, invece la mia moglie... Vado sulle torri! Vado sulle torri blu! Mi sono perso! Ora qua... Dombo qua... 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 Perfetto, doppia scala... Oh bro, saliti in brazzo, finita la sua! Tante... Sei in mano... Bro, non posso scoprire per prendere la piegata... No, non fa niente a tutti. Bro... Bro, ora puoi venire da me, ho finito la base. Ah, finito la base... Ah, andiamoci a riprendere pure quello. Ecco... Tanto... Tanto... Bro, non ti preoccupare, ne faccio un'altra, ne riesco a fare ancora un'altra, va. Facciamo una cosa, raga! Che riusciamo... Possiamo catturare gli avversari. Nel senso... Nel senso se li mettiamo a terra... Non so... Se volete catturarmi... Basta... Che mi... Basta... Boh... Non lo so... Questo si incattura... E' bici questa acqua! Bici! Sapete che posso dire... Fatemi catturare... Quando... Perchè non voglio più foetare un V... Sapete che... Non so il tempo di vedere... E' una buona... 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 Ok... No... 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 E' una buona... Fuori qua! Praticamente! Ma... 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 Permette che... Mb barra... E capete... Tanto non... Mi piace, ma... Io! Ora! Mbubbi! Vado a fare un'altra base! Brù! Vado a fare un'altra base! fatta! però l'ho fatta! stavolta mi sto niente sapete che potete sempre catturare? l'ho ucciso pure però questa volta non me l'ha rubata la mia per favore prima della mia per favore prima della mia per favore è ormela che è ma va bene ma va bene è praticamente morto mi sono ripreso mi sono diventato il pro di prima potete provarmi a uccidere tutte le volte che volete e non li ucciderete mai ma vediamo vediamo ma guarda che guardate da quello che dice minchè il cuore ma è bravo cosa avevi detto frate? che è il nabone questo giamone? sono nabbo se mi fai arrabbiare di più divento ninja bravo bravo sono nabbo bravo nabbo chi lo dice lei come lo dice e faccia capire e faccia capire e faccia capire no no non lo faccio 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 ma sai ma si ma si ma si ma si chi era nabbo? chi lo dice lo? eeeh ma... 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 che lo dice lo è ma c'è il nabbo e da da ma... Sono Nabbo! Rega, ma state facendo sul serio? Rega, ma siete voi nabbi che state facendo il 2 più 1? Ma eh, molto bello! Ma buono e l'ignopo, come si che è l'ignopo? Ma che ti... ma puoi... La Candy e la Neva! Com'è a fregare? Sto domani ti eravano a metterlo? E' buonèo! Ma tocca! Guarda come balla! E' buonèo! Ma andiamo a bruciare! bello belli gli gnocchi belli eh volevo fare il commento belli gli gnocchi del nonno belli gli gnocchi del nonno belli gli gnocchi del nonno ora va bene? va con la pista volete iniziare a fare i pompatico o basta chiedere? ok va bene non sei magari venerdì? no ah vabbè è stato il tempo che cosa che cosa che cosa lui vole come come c'è meglio un HP di un SCP ha un SCP che è più di 3499 genio sei un genio sei e tu sei battato non credete che sto facendo due più no? non credo che sto facendo due ma non credo che sto facendo due monna non credo che ci sono stati ora non vale, tengo... Spammo io, a me sembra che spazio è spammando con la mitra, non lo so Chi spama bene è un mito e chi lo spama è un mito Spammo con il raga, perché poveri non compro Però, grazie a tutti, non fate le sceglie, ma è parecita, che non ti vuole, però non ti vuole Vi amico, non ti vuole, non ti vuole, non ti vuole, non ti vuole Non ti vuole, non ti vuole, non ti vuole, non ti vuole Copyright Bello, Massi Ti predo, mi chiede Massi Ma tu veramente spami, tu stai spammando tantissimo con la mitra, che spama No, tu sei nabbo, sai, dovevi uno, dovevi uno, spami pure, bella, bello spammare Eh, grazie, spero che lo farei qui dentro Mi hai chiuso Mi hai chiuso Vai a mettere Ah alziamo Ma po, per, rodià, terminate, cambiate squadra, vediamo i due più, e una quanto sono belle Vamo A tanto io alludino come lo stesso così Appunto anche se siamo squadri diverse Sì, ma almeno, sì, ma almeno, non atterrate. Quindi mi chiedo. No, vaffanella! Guarda da me la mano, stendiamo in gamba. Ciao, bingo, vinfia. Bella, bella piera. Bella, bella piera. Giù, ma se non ti ricordavo così, BN? E che è qui, BN? Io si mi dico, BN. Quello che sei tu, Sini. Un pezzo di erba. Vabbè, in verità non sei un bianco, BN. Sei un pezzo di erba, no? Sì, tu sei un pezzo di erba. Cosa, finito, BN? Che sei un'erba, non sei nulla, non conti nulla. C'è solamente un'erba. E tu sei un cordone. Sì, ma almeno io sono qualcosa. Tu sei un'erba. Cosa fa l'erba di così importante? Almeno io sono qualcosa, tu non sei nulla. E io non sono un marmello. Non c'è sempre un uomo. Ancora diese un'erba. Sì. Non attendi che s'è andato a Earthra, e su. Che sei un'erba. Non c'è un'erba. Mi chiedeva. E io ti chiedo da a te non ceri. la differenza vuoi sapere qual'è o vuoi sapere qual'è la differenza giupass cosa vedi peggio fare 2v1 oppure fare il singolo e giocare contro delle persone che ti prendono in giro vabbè dai ti chiedo tutto da spazio dai vai a prenderti oh bro però non litigare più te sei tu che litighi io non te l'ho mai detto che ero nudo io non ti ho mai detto che ero nudo forse lo sei tu nudo forse lo sei tu nudo mi hai ucciso ma te sto buchi down te sto buchi down come faccio buchi down lasagna buchi down brodici beach lasagna oppure le fai tu le lasagne oppure tu sei un parcheggiatore abusivo di lasagne sei tu che vuoi e buon segno la lasagna che sei tu e buon segno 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 allora c'è questo giocatore giupass un hacker giuchat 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 è morto che l'hanno mettato giuchat il primo adegravi vai api hai da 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 lasagna lasagna ma che cazzo vuoi cosa è lasagna? ciupas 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 dammi la lasagna ciupas dammi la lasagna mandi da più ma è lasagna fammi la lasagna ma è lasagna fammi la lasagna torna il mio fortino no la patina la patina la patina la patina Sì Ma io sono dei mani Io sono dei mani Io sono dei mani Io sono ninja Io sono ninja Aspera ragazzi un attimo fare la like Grazie a tutti.